Hai ragione, è un ballo un po' così, un po' strano, è nuovo, è nuovissimo. Che cosa sapete ballare ad esempio? Ma ballano anche waka waka le macabelle. Waka waka lo conoscete come ballo? Sì, lo conosciamo come ballo. Lo proviamo a fare? Ma guardate, lo vuoi vedere? Allora, io allora andrai a prendere anche i tuoi bambini che sono sulla slitta. Facciamo così, vieni Sara, vieni giù, che balliamo tutti insieme. Waka waka, che Babbo Natale vuol vederci anche ballare. Giù, giù, bravi, vai vai vai. Gidiamo con le mani unite, vai. Si, gira e poi scendiamo. Bravissimi, e si sale. Avanti, e dietro. Avanti, e dietro. Si gira e poi scendiamo. E si cambia giro. Ancora, batto e giro. Mani su. Giù, giù, giù. Tiro, giù, giù, giù. Basto, cambio. Ancora. Andiamo avanti, tutti insieme, vai. E all'inchietro. Avanti, e dietro. Alcora, e dietro. Mani su. Bravissimi, forse vincono anche loro il premio. Giro. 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 Avanti, e dietro, andiamo avanti, e dietro, mani così, bravo, si applausi, bravi siete Abbiamo i murini, tre vincitori, mi avvicino al primo scelto da Babbo Natale, che è lui, come si chiama? Corrado, ti prendi il primo applauso, un applauso a Corrado, poi andiamo sulla seconda Bimba, questa volta che ha scelto Babbo Natale, che è lei, che ti chiami? Margherita, Margherita si è felicita, tornate per l'applauso, bravi, ma E poi, e poi, la terza, sempre una bimba, scelto Babbo Natale, che è, che è, lei Dici a tutti di nuovo come ti chiami? Giulia, un applauso a Giulia Sono rimasto un po' indietro, sono rimasto un po' indietro Allora, intanto voi rimanete lì, io Babbo Natale, vado dentro al sacco e ritorno subito, va bene C'è una palla, facciamo un applauso a Corrado Con quella si può giocare anche in salotto, mira a tutti gli oggetti che sono sulla decina, mi raccomando Poi, la nostra Margherita vince Le candeline fatte a un renna, che sono le regne di Babbo Natale E la nostra Giulia vince delle bellissime palline con tutte brillanti da mettere nel suo albero di Natale Un applauso a Tradisti Vieni, adesso Dietro, si vede che sei una renna Ah, Giulio, con le mani Vai Margherita Brava Sara, gira Grazie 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 Grazie